Bentornati signore e signori, io sono Franco Nusinas, il canale è Un Sardo sul Continente. Siamo di nuovo qui insieme per disquisire di quella che è un fomento calcistico per i suoi tifosi, ovvero il nostro dannatissimo, benedettissimo Cagliari Calcio. Questa puntata l'ho registrata come faccio sempre, signori, subito dopo la partita, a caldo. Ieri l'ultimo fanalino di coda della partita della sesta giornata di Serie A è stata la nostra battaglia contro il Parma, fuori casa, in casa del Parma. Come sentite sono fomentato perché se non l'avete vista, vi spoilerò subito il finale, finalmente la prima vittoria. Madonna mia. Forse, come sempre, d'altro canto, dopo aver dato una buona bottarella in Coppa Italia, dove anche lì siamo passati di turno, ci inneschiamo, ci svegliamo ed entriamo in quella mini striscia positiva che di solito ci permette di raggranellare qualche buon punto nell'arco di qualche mese. Così sta andando, 2 vittorie in pochi giorni e devo essere sincero, nonostante abbiamo portato a casa sempre come al nostro solito, d'altro canto, cambiano gli interpreti, ma il nostro mood mentale, come dicono i giovani, è sempre lo stesso, quindi ce la dobbiamo sudare, piangere, immergere nelle bestemmie fino alla fine. D'altro canto non saremo tifosi del Cagliari, quindi ci piace anche così, siamo un po' quei masochisti insomma che ci piace soffrire, ma che alla fine, porca miseria, quanta soddisfazione. Detto questo, prima di immergerci all'interno del commento minuto per minuto di questa ottima partita, fra una cosa e l'altra, con alti e bassi sicuramente, ma tendenzialmente una buona partita. Un po' di burocrazia, signori, quindi se avete piacere iscrivetevi al canale, mettete dei mi piace, commentate, che siete tifosi del Cagliari o meno, perché qua comunque si parla di calcio in generale nel rispetto massimo anche degli altri avversari, quindi se avete piacere di unirvi a noi siete i benvenuti, purché con educazione verso tutti gli altri. Stessa cosa vale poi, se avete tempo, se avete voglia, anche su Instagram e su TikTok, sempre Un Sardo sul Continente, tutto gratis signori, a me date una grossa mano iscrivendovi gratuitamente, mettendo un piccolo mi piace, ci mettete 10 secondi netti, anche meno, e a me fate un grosso regalo. Quindi, detto questo, signori e signori, come ci siamo presentati in campo? Allora, ci siamo presentati al meglio delle nostre fottutissime possibilità, ovvero 3-4-1-2, che è la versione del nostro centrocampo che a me piace di più. Con un, centrocampista trequartista più avanzato, che lavora quindi direttamente di concerto con gli attaccanti e che risolve tendenzialmente quella problematica di contatto fra il settore del centrocampo e il settore dell'attacco, che nelle prime partite è stata secondo me il motivo principale per la quale abbiamo raccolto pochissimo a livello quindi di golistica. Scuffè quindi in porta, ovviamente, il meglio della nostra difesa disponibile a 3, quindi Zappa, Mina, Luperto, squadra che vince non si cambia, sono indiscutibilmente i migliori interpreti che abbiamo a disposizione, con subentrato sempre o Palomino oppure in caso di necessità i vari Vitesse, Cazzidiacos, quindi benissimo lo stesso, insomma, però questi 3 sono i migliori che abbiamo. Centrocampo signori, molto fisico nella mediana centrale, quindi Macumbo dopo, era ora di vedere il nostro dopo titolare dall'inizio. Mi è piaciuto dare questo bel turno di riposo ad Augello, almeno comunque se non dal primo minuto, con Obert che prende il suo posto, e dall'altro lato era anche giusto dare di nuovo un po' di titolarità iniziale subito al nostro buon Zortea. Davanti, da collante, da trequartismo, bello, puro, cattivo, il nostro Viola, signori, dietro la nostra punta di giovani meraviglie ancora in fase di sblocco, ovvero Piccoli da una parte e il nostro Piacere Zito dall'altra. Quindi già a livello di formazione devo essere sincero, ha fatto delle belle scelte secondo me, ha fatto molto bene il nostro Nicola. Iniziamo subito la partita con, immediatamente un Parma che, si spaventa subito per Luvumbo, sempre molto marcato. Sono ben noti il fatto a loro che
Il nostro Zito se parte ormai crea fomento e paura in ogni difesa dell'Italia e dintorni e quindi è marcatissimo un po' da tutti. Fatto sta che, si prova immediatamente a, spingere proprio su quella fascia con un bel tiro lungo verso l'Ubumbo che parte, se li brucia tutti lo stesso, arriva tu per tu nell'area di rigore in 1 contro 1, però alla fine, come sempre, manca quel guizzino finale per cui la respinta lo porta poi verso il primo corner. Parte immediatamente quindi sempre il nostro Cagliari con battuta dalla bandierina, para distinto Suzuki, che portiere anche questo, particolare comunque, devo essere sincero, un po' di fomento fantacalcistico me l'aveva creato, poi mi son tenuto, però fatto sta che Piccoli arriva pericolosissimo su quel pallone, Suzuki riesce a parare di puro istinto, perché altrimenti sarebbe stato già il primo gol al terzo minuto, sarebbe stata una cosa incredibile. Sul secondo tentativo poi di ripresa, subito dalla ribattuta della parata di Suzuki, la difesa del Parma riesce a salvare all'ultimo, dopo una mischia che dura un paio di secondi, sapete di quei mischioni in aria dove tutti provano a pigliare il pallone. Insistiamo noi, questa volta sull'altra fascia, quindi si porta molto in avanti Zortea, ha fatto una bellissima galoppata, son contento di vederlo in piena forma finalmente, prova una sorta di rientro, a me viene sempre come esempio quello alla Berardi del Sassuolo, insomma tanto per intenderci, con però anche questa volta di nuovo una ribattuta verso, il corner. Al sesto minuto, è partita l'esultanza perché, arriva un bel gol con, di nuovo partendo dal corner, palo di Luperto, ribattuta vincente, 2 passi, arriva Mina, riesce a buttarla dentro, festeggiamenti, io e mia moglie in piedi sul divano, via così, che bello, subito incazzati, subito gol, bravi così. Però parte il VAR, millimetri secondo me signori, davvero millimetri di, di dannatissimo fuorigioco, fatto sta che ci viene annullato il gol. E qui io un pensierino da solito buon pessimista che non vede il bicchiere mezzo pieno, non vede neanche il bicchiere, ho detto: "Beh, benissimo dai, quando comincia così siamo già nella merda, perché stiamo facendo tanto ma raccogliamo niente, ci non neanche un gol sui millimetri signori, questo è un gol che senza VAR era gol e fine, poco da dire, però così era andata. Mi è piaciuto comunque molto il fatto che, se vi ricordate, l'anno scorso sui calci d'angolo eravamo praticamente quasi sempre a rete con Dossena, che poi è andato quest'anno. Sono contento di vedere che abbiamo comunque riacquisito, dopo un paio di partite adesso, molta più pericolosità su queste palle inattive. Vedete infatti con quei 2 calci d'angolo, 3 che abbiamo fatto insomma in questi primi minuti, prima Piccoli che, viene privato del gol dalla paratona d'istinto di Suzuki, adesso in questo secondo calcio d'angolo, prima Luperto di palo, poi, arriva subito Mina, siamo comunque di nuovo pericolosi. Certo, non funziona contro tutte le squadre, però almeno con qualcosa che è più o meno a nostro livello o con la quale comunque ce la dobbiamo giocare, col Parma quindi stiamo andando bene. Al 13° arriva il primo guizzo insomma il primo guizzo del Parma, con una bella punizione da parte di Bernabé dal vertice dell'area, ma fortunatamente Piccoli lì in zona difensiva insomma, spazza via e evita il pericolo. Come volevasi dimostrare la bestemmia che ci siamo tenuti prima, al 16° è proprio il Parma che poi rischia di passare in vantaggio con Bonni che chiama a sé l'attenzione della nostra difesa, scarica verso Ainaud che sta arrivando da sinistra, parte proprio di sinistro dentro l'area, però fortunatamente finisce nella parte esterna della rete. Prova ancora poi Mann facendo una bella serpentina guizzante in area, con però Scuffè e Mina che, lavorano di concerto, bloccando di tutte le vie e fermandolo con, bel tempismo insomma. Quindi sta ingranando bene anche adesso, i nostri interpreti della difesa a 3 effettivamente piano piano stanno crescendo. A quel punto poi, sempre Bernabé protagonista di un brutto episodio sinceramente con, lui che perde palla, Viola che lo frega, Bernabé interviene malamente in scivolata, io lì ho avuto abbastanza paura effettivamente perché ho visto un brutto intervento verso il nostro Viola, avevo paura fisicamente insomma per il nostro giocatore. Fatto sta che prende solo un giallo, Viola si rialza fortunatamente e bom, così. Al 29° Bonni, di nuovo un pallone in vita, tenuto in piedi praticamente crossando verso Hernani,
Lo controlla molto bene il giocatore del Parma, un bel mancino da parte poi di Valeri, tiro potente, ma fortunatamente sempre il nostro Yerry Mina, il nostro eroe difensivo, la ributta fuori in calcio d'angolo prendendola di testa. Al 34esimo riprendiamo di nuovo noi in mano la situazione con, e sono molto contento di questo, il primo gol con la nostra maglia del buon Zortea. Una bella azione insistita dello Wumbo, parte da sinistra, si scambia di nuovo poi con Viola che era arrivato in avanti, di nuovo ribattuta poi con Obert, arriva poi un bel cross perfetto, mancino, ben messo per Zortea che è arrivato come un treno dalla sua fascia, nessuno lo marca, nessuno aveva notato del suo inserimento, arriva bello tranquillo di testa su questo perfetto cross con gol quindi di Zortea. Siamo 1-0 al 34esimo. Al 36esimo siamo completamente on fire, sembriamo essere vicini al raddoppio, ma Suzuki, perché Suzuki non trattiene un cross basso di Viola praticamente, piccoli di corsa, l'ho visto arrivare un razzo sembrava, riesce a colpire praticamente subito da posizione defilata questa mancata trattenuta di Suzuki, ma sfiga vuole di nuovo il palo, questa volta però quello esterno. Una bellissima partita secondo me finora perché comunque colpo su colpo ci riprova ancora il Parma che è tutt'altro che battuto, Mann si accentra dalla destra, chiude il mancino, di nuovo sul primo palo, di nuovo fuori, restituiamo poi di nuovo l'azione con uno scatenatissimo Viola che prova di sinistro, questa volta da oltre 25 metri, ma è stato un tiro un po' velleitario sebbene molto potente e finisce fuori. Insiste il Parma dall'altro lato, un bel tacco da parte di Miaila permette a Bonni e Hernani di combinare praticamente facendo degli scambi velocissimi con alla fine un bel cross per il suo centroavanti dove con un tiro al volo che trova fortunatamente per loro, fortunatamente per noi, proprio la respinta da parte dello stesso Miaila. Quindi Bonni e Hernani combinano, Bonni prova il cross per Miaila, fortunatamente poi Hernani è davanti a loro e quindi gli sbatte addosso il pallone e finisce fuori. Finisce poi con un tiro alto da parte di Osorio da calcio d'angolo per l'ultimo brivido, diciamo, verso la nostra area di rigore, ma finisce il primo tempo con un Cagliari on fire, un Parma ancora tutt'altro che battuto, bisogna riconoscere, ma siamo avanti noi. Riparte un secondo tempo di nuovo molto intenso, molto fisico, fioccano gialli un po' da tutte le parti, Viola che fa ammonire, per Viola praticamente che becca ammonizione, fa ammonire, scusatemi, un altro giocatore, Koulibaly se non sbaglio, da parte, in seguito di nuovo a un tentativo di fuga suo col pallone, e ancora poi arriva la prima ammonizione da parte nostra per Obert che praticamente butta giù Alquist con una spinta proprio tranquillamente perché Alquist era scappato via in velocità e Obert fa quello che deve fare per fermarlo, ovvero lo butta giù con una spinta molto evidente, prende il giallo, zitto e se ne va, però si fa quello che si deve fare, insomma. Al 55esimo del secondo tempo, quindi inizia subito il Parma, molto più pericoloso di noi, devo essere sincero, in questi primi 10 minuti del secondo tempo. Un tiro improvviso praticamente di Mann da una posizione molto angolata sulla destra, ma a Scuffè, il nostro buon Purti, è bello lucido, bello tonico, si distende bene e respinge. Arriva poi un Parma che butta il tutto per tutto con Pecchia che butta dentro Somma al posto di Balog, Del Prato quindi si sposta poi verso il centro della difesa, Ainò si piazza al centro e quindi il Parma comincia ad andare a trazione molto più anteriore. Tutto questo al 61esimo, quindi la partita è tutt'altro che è finita. Arriva però adesso quell'ultima mezz'oretta dove praticamente fioccano gol da tutte le parti e a me quasi pigliava uno scompenso cardiaco, perché al 62esimo proprio Mann, grazie a Koulibaly scappato sulla sinistra che riesce a saltare secchissimo Zortea bruciato vivo, lì proprio non è riuscito a prenderlo neanche volendo, entra in area di rigore, serve tranquillamente a rimorchio esterno Mann che sta arrivando, il suo mancino non perdona e il gol del Parma arriva. Al 64esimo, quindi dopo questo pareggio, ci riproviamo noi con Viola che riesce a lanciare subito Piccoli, riesce a battere Suzuki nel tu per tu, quindi diretto diretto, però anche qua il nostro Piccoli è partito leggermente in ritardo
Devo essere sincero, qua io l'avevo pensato, però ho detto: "Vabbè, non han fischiato, cazzi loro". Invece no, il VAR ci pesca fuori gioco, quindi nonostante Piccoli avesse ormai vinto lo scontro con il portiere del Parma, è, segnalato fuori gioco, quindi finisce lì. Cominciano i nostri cambi, facciamo uscire Obert e Viola per Augello e Gaetano, che secondo me come subentrati sono incredibili, perché stai inserendo 2 pezzi da 90 quando magari il resto della squadra avversaria comincia a essere un po' stanca, e sia Augello per fantasia, per bravura in proposizione di gioco, sia Gaetano per fomento, per forza fisica e per capacità di fornire palloni in avanti, sono un'ottima arma da giocare in una fase di partita ancora in stallo come questa. Quindi io quasi consiglierei di mantenere quasi sempre questa formazione a 'sto punto. Ci sfruttiamo Obert e Viola all'inizio, per poi giocarci le nostre carte migliori o comunque ottimi campi, insomma, che siano Augello e Gaetano. Riflettiamoci. Fatto sta che, è un momento di rischio da parte nostra perché al 66esimo il Parma rischia di andare in avanti, mortifera ripartenza del Parma, proprio cattivissima in velocità, con Somme che lancia Mann in campo aperto, arriva, segue il passaggio del compagno direttamente. Fortunatamente il suo sinistro però è poco preciso, un po' troppa fretta da tirare da parte sua e finisce fuori, di poco, ma finisce fuori. Iniziano quindi poi il loro fraseggio tipico Gaetano e Piccoli, bellissimo come si intendono questi 2 giocatori. Macumbu verticalizza molto alto, il destro al volo del nostro Piccoli, appoggiato quindi da Gaetano, che però finisce decisamente alto. Arriviamo in tutto questo mentre girano ancora altri personaggi dalla panchina, ad esempio ne facciamo uscire Luvumbo e Mina per far entrare Marina e Palomino. Devo essere sincero, concordo su questo cambio perché alla Palomino vabbè, va benissimo come cambio chiaramente, Mina ci sta a preservarcelo perché comunque ha dato tantissimo in questi primi 70 minuti e Palomino non è assolutamente un cambio al ribasso. Luvumbo ha fatto bene a cambiarlo perché è stata una partita un pochino più opaca rispetto al solito, e al centrocampo, per quanto i nostri 2 granatieri, insomma il nostro Macumbo e il nostro, Adopo abbiano fatto tutto quello che dovevano, ci mancava un po' di gamba, un po' di tecnica, non so come dirvelo, quindi Marin secondo me ci stava per creare un pochino più di, registro di gioco, insomma, un pochino più di impostazione, che andasse al di là alla semplice interdizione, che per caratteristiche fisiche, tecniche dei giocatori ti danno molto Macumbu e Adopo, ma hanno meno visione di gioco in avanti nella costruzione proprio del gioco, quindi, ci sta bene. Premia effettivamente questo cambio perché è proprio il buon Marin che, è appena entrato in campo, riceve un bellissimo pallone proprio da dopo, nella mezzaluna, proprio sapete in quel pezzettino fuori dall'area di rigore, praticamente una sorta di rigore in corsa, un bellissimo tiro signori, che va sotto il 7, sotto l'incrocio dei pali con un destro a giro da ricordarsi, con Marin che al 75esimo ci riporta avanti. La partita è tutt'altro che finita, il Parma è ancora incazzatissimo, reagisce immediatamente, prova un bel sinistro giro da Bernabé, quindi stessa situazione da parti inverse, il pallone però fortunatamente gira lentamente e scende poco verso la porta, quindi finisce tardi. Il Cagliari, il nostro buon Cagliari, spreca il match point, il colpo, di KO perché all'80° un ottimo a dopo riesce a portare Gaetano da solo davanti a Suzuki con una bella verticalizzazione, arriva con un bellissimo filtrante, ma Gaetano anche qua apre troppo di piatto, il tiro è troppo diventa troppo angolato ed esce fuori. All'86esima viene da piangere perché, cosa succede? Charpentier arriva prima su un pallone che sembrerebbe ben controllato dal nostro Palomino, scalciato poi fuori, viene scalciato praticamente via proprio da Palomino, l'arbitro dà punizione, ma, il VAR guarda attentamente dove è avvenuto questo scambio, che era proprio al limite dell'area, siamo proprio lì, era difficile sul momento capire esattamente se fosse dentro o fuori. Il VAR, protagonista indiscusso di questa partita per nel bene o nel male, guarda bene ed effettivamente è dentro l'area di rigore.
Quindi l'intervento un po' della disperazione di Palomino porta a un rigore da parte del Parma, con Hernani che un bel rasoterra sulla sinistra, il nostro Scuffè c'era, l'aveva capito, l'aveva intuita, anche qua la bestemmia è andata, signori, ve lo garantisco in quel momento, perché poi vedi che Scuffè aveva afferrato dove fosse il pallone, porco tutto, mancano quei pochi millimetri, ma la palla entra. Quindi all'87° siamo in vantaggio, eravamo in vantaggio, all'87° siamo in pareggio. Ma la cosa incredibile, e a me questo mi riporta a quelle vibes, signori, di quando ci pensava il nostro buon Pavoletti, mi piace vedere questa nuova generazione di attacco che, nel bene o nel male, mantiene viva la nostra tradizione di cavarcela alla fine, quando ce la dobbiamo cavare, quando il destino così vuole. Praticamente 30 secondi dopo, ripartiamo immediatamente, azione velocissima, verticalizzazione per Gaetano. Gaetano si porta avanti fino all'area di rigore, a treno all'87° a 150 km/h, on fire, instancabile, tutta la partita così, arriva il nostro Piccoli, riceve in area il pallone appoggiato bellissimo da Gaetano che si è portato dietro metà della difesa del Parma, quindi non seguono Piccoli, incrocia bene col destro e arriva il gol all'87° con l'ultimo brivido da parte del Parma, con Mann al 94° che sull'ultimo disperato calcio d'angolo del Parma prova a calciare al volo, ma la palla finisce alta. Una partita incredibile, devo essere sincero, davvero intensissima. Io ho oscillato fra lo scompenso cardiaco, la crisi di stomaco della bile, i festeggiamenti, l'euforia, è proprio la tipica partita del Cagliari che ti ricordi. Te la ricordi perché è la prima vittoria che facciamo in questo campionato 2024-2025. Te la ricordi anche perché è la prima partita dove abbiamo praticamente tenuto botta fino alla fine, utilizzando bene, secondo me, davvero bene i cambi. Io credo che questa sia la tipologia di formazione che noi dobbiamo presentare quasi sempre. Noi dobbiamo tenere alta la difesa a sto punto, ostinandoci su questa difesa a 3, che nel bene o nel male è il modulo che vuole usare Nicola, quindi noi stiamo col nostro allenatore fino alla fine. Questi sono gli interpreti, quindi non la toccherei. Va bene così. Se vogliamo tenere la difesa a 3 la teniamo. Questi sono gli interpreti con il nostro Mina, Luperto, Zappa, perfetti, sempre lì. Anche oggi hanno fatto una bella partita, nonostante poi ci siano state dei momenti in cui abbiano toppato quel qualcosa. Vedi poi l'ingenuità di Palomino quando è entrato, che comunque ha fatto quello che poteva, ha garantito il rigore al Parma. Qualche altra cosina dove hanno lasciato effettivamente troppo campo ai nostri, però ad esempio sul secondo gol è più una responsabilità di Zortea che sceso a copertura si fa saltare da giocatore del Parma e a quel punto lì c'è spazio aperto per garantire un tiro, un cross, però sono cose fisiologiche che possono capitare. Io a livello difensivo mi terrei questa formazione così com'è a sto punto, volendo tenere la difesa a 3. Io sono sempre più propenso a quella a 4, lo sapete ormai a memoria, però va bene così, insomma. Questa è stata la scelta, questa ce la teniamo. Se ci teniamo questa scelta, teniamo questi interpreti. Subentriamo sempre poi con Palomino, possiamo anche fare l'inversione, quindi possiamo far entrare prima Palomino e poi Luperto. Comunque abbiamo ottimi giocatori per quello che possiamo permetterci in quel settore. Scuffè, siamo sempre lì, mi oscilla sempre fra non mi va mai oltre la sufficienza, perché mi fa delle partite sempre dove è vero ha preso 2 gol, però ha fatto anche 2 o 3 parate molto buone, quindi che secondo me pareggiano la situazione. Non riesco a dargli una non sufficienza. Certamente fossimo in un fantacalcio con tutti i bonus e malus, sarebbe inevitabilmente un 4 e mezzo, però io al nostro portiere critiche non riesco a farle, perché comunque quello che può prendere umanamente lo prende. C'è poi la partita dove è in fase prime, dove mi pesca tutto di riflesso, dove mi fa il Suzuki della situazione con quella prima parata su Piccoli, i primi minuti di partita, però non gli si possono chiedere miracoli, va benissimo così.
Il centrocampo mi è piaciuto molto di più, questa leggera ma in realtà decisiva variazione da quando mi è arrivato anche Gaetano finalmente in rosa, di nuovo in botta, che ci permette di avere un cambio a livello di trequartismo, quindi l'alternanza con Viola, Gaetano, ha permesso di creare un centrocampo che a 4 regge perfettamente comunque, perché hai messo degli interpreti comunque anche difensivi che possono scendere. Vedi Obert da un lato, Augello subentrato e poi dall'altro lato Zortea, che hanno fatto il loro. Zortea molto più efficace in avanti, tant'è vedete che ha fatto il suo primo gol oggi. Quindi difensivamente perdi qualcosina da quel lato lì, però va bene, insomma, se il suo meglio è in avanti, si cerca di compensare dall'altro lato. Il subentrato Augello ovviamente, cambia l'inerzia della partita, è inevitabile e ti dà anche più garanzie comunque a livello difensivo, ma pari se non superiore di quello che può fare Obert. Il nostro centrocampo molto fisico in una fase iniziale di partita con Adopo e Makumbu è molto, fomentante insomma dal punto di vista delle garanzie di interdizione. Adopo anche un bel piedino, ma anche Makumbu di verticalizzazione mi va molto bene. Adopo ha retto tutta la partita perfettamente, ha anche fomentato poi, le ultime bottarelle che abbiamo dato, quindi niente da dire signori. Marin poi dà quella tecnica in più quando entra, quindi sfruttando questo centrocampo a 4 secondo me la situazione è migliore, perché l'uomo in meno che hai in puro centrocampo, spostandomi davanti da trequartista, vedi Viola prima e Gaetano poi, possono foraggiare la nostra dannatissima area d'attacco. Luvumbo ci ha provato come al solito in tutti i modi, anche se è durato diciamo un po' meno del solito. Io devo essere sincero, alla fine del primo tempo l'avrei già tirato via. Oggi era un pochino più spento del solito, ha fatto le sue solite sgroppate, ma sono quasi state tutte inserite nei primi 40 minuti, non oltre. Quando lo vedi che si sta un po' spegnendo, Luvumbo toglilo, tanto hai comunque i tuoi jolly fuori dal campo, hai ancora Pavoletti, hai ancora la Padula, oppure puoi fare l'altro gioco come hai fatto, inserisci Gaetano, inserisci Marin, sposti leggermente le inerzie, ma ce la fai. Piccoli finalmente riesce a ritornare al gol. Questo ragazzo bisogna foraggiarlo di palloni il più possibile. Non è l'attaccante che gliene dai una e sei sicuro che te la butta dentro, cioè non è quel giocatore lì. È un giocatore che deve fare più tentativi. È quel genere di attaccante che se gliene dai 4 o 5 a partita, una sei sicuro che te la butta dentro, ma se gliene servi solo una, a meno che non sia giustamente quella partita, ottima, d'oro, dove ci può anche stare che, sia tutto messo in ordine per far sì che faccia gol al primo colpo, più difficile. Quindi dobbiamo foraggiarlo. Non è il genere di punta che una partita, un gol, scusatemi, una palla servita, un gol. Ci ha provato un paio di volte e quando finalmente gli è arrivato l'ottimo pallone servito poi nell'occasione di gol, riesce a buttarla dentro. Però oggettivamente Wumba ha fatto assist, Piccoli ha fatto gol, Marin riesce a fare poi quella bellezza sotto al 7. Abbiamo fatto un'ottima partita che ha premiato la nostra maggiore offensività, cioè il fatto di avere un trequartista puro messo lì che fa da collante fra attacco e centrocampo. Centrocampo quindi ottimo, pienamente sufficiente, quasi da 7 oggi nella sua interezza. Attacco pienamente promosso perché son stati cattivi, son stati propositivi, hanno giocato bene. È una partita buona, una buona partita, fatta sempre al solito nostro, cioè, vinciamo, ci facciamo recuperare, ripassiamo avanti, ci facciamo recuperare di nuovo, rischiamo addirittura alcune volte di andare sotto e alla fine la vinciamo per il rotto della cuffia. L'unica cosa da sottolineare è proprio quello, cioè il fatto che oggettivamente certe partite dovremmo avere quella cattiveria di riuscire a chiuderle prima, perché tu non puoi arrivare all'87° in una partita che, secondo me, ogni tanto senza umiltà abbiamo abbastanza dominato in certe fasi, per una buona percentuale di minuti, non puoi arrivare a doverla vincere all'87°. Va benissimo così, abbiamo comunque raccolto i primi 3 punti, respiriamo un attimo uscendo da quella dannatissima zona bassa di classifica che fa morale guardandola
fa fomento, perché comunque la guardi e dici: "Okay, finalmente siamo un po' fuori da quella zona dove c'eravamo ostinatamente ancorati ormai dal primo del campionato. Siamo sedicesimi, però siamo lì in una situazione dove sia chi ci segue, cioè Genoa, Lecce, Venezia e Monza, sia chi ci precede in realtà, quindi lo stesso Parma a pari punti con noi, Verona, Bologna, Atalanta, Fiorentina e addirittura anche il Como, arriviamo quindi fino alla 10ª posizione, sono al massimo 8 punti. Quindi possiamo paradossalmente balzare tutto in avanti come balzare tutto indietro. Non dobbiamo farci illusioni, il campionato è ancora lunghissimo. In più, domenica giochiamo con la Juventus, dove dovremo cercare di preservare la dignità senza rischiare più di tanto. Ecco, in questa partita qua io devo essere sincero, se vedo la difesa 3 credo che partirò con un cardiotonico al primo della partita, perché con Vlahovic soprattutto che mi si è sbloccato in ultima partita, ecco, con la difesa 3 o va veramente pure della grossa imbarcata. Io per una volta tornerei alla vecchia maniera e una difensina a 4, ma bella corposa, anche magari con un mediano che quasi diventa il quinto di difesa, la metterei cercando di risalvare il salvabile, strappare magari un pareggio e poi chissà, la partita è fatta di occasioni, magari puntare quando proprio la Juve abbassa quel decimo di secondo la tensione, magari anche al colpaccio. Non mi presenterei così sburonosi con la difesa 3, però alla fine, mister non solo io, il calcio è fatto di coraggio e di rischi, a volte calcolati, a volte un po' incoscienti, però vediamo come va. Fatto sta che è la prima partita dove mi sento di dare la piena sufficienza a tutti. Io il 7 a Piccoli glielo voglio dare, se l'è guadagnato tutto, porca miseria, finalmente. Marin 7, tutto il centrocampo un 7 meno, va bene così. La nostra difesa pienamente sufficiente e il nostro Scuffette un 6 meno perché ha preso 2 gol, ma va bene lo stesso, comunque non roviniamo la media di oggi. Io credo che dobbiamo ripartire da queste partite, credo che siamo in una striscia positiva, è la seconda vittoria di fila fra Coppa Italia e campionato. Abbiamo rialzato la testa, vediamo di non farla riabbassare e comunque vada con la Juve, rendiamoci conto che comunque è la Juventus, una buona, un'ottima Juventus. Ci aspettano delle partite difficili perché abbiamo poi il Torino dopo la Juve e abbiamo l'Udinese dopo, che sono due squadre che quest'anno sono partite molto più a bomba. Adesso piano piano stanno flettendo leggermente verso il basso, però sono due squadre molto compatte. L'Udinese è quasi irriconoscibile rispetto all'anno scorso. Il Torino sta facendo un ottimo campionato. Quindi teniamo la concentrazione alta, cerchiamo di superare questa tripletta di partite pericolose, andando poi a riapprocciarci verso poi con calma alla fine di ottobre chi è più o meno in nostra zona di classifica, quindi diciamo un Bologna abbiamo poi e poi con molta calma ci approcceremo agli altri avversari con la Lazio di nuovo pericolosa, ci aspetta un mese davvero di merda, il Milan come posso vedere adesso dal tutto, cioè prima di rifare una partita quasi tranquilla per modo di dire dobbiamo aspettare il 24 novembre col Genoa, quindi cerchiamo di uscirne vivi per favore. Io credo in voi ragazzi e con noi, con me, tutta quanta la tifoseria. Mi raccomando, se il video vi è piaciuto, se avete qualcosa da dire, da commentare, da dire la vostra, scrivetemi nei commenti, mettete un mi piace, mi serve come aiuto, quindi io vi ringrazio se lo farete. Iscrivetevi al canale se avete voglia, se avete tempo e la stessa cosa vale anche su Instagram e su TikTok, sempre un sardo sul continente. È un piccolo aiuto che date a me e voi non ci spendete niente e anche a livello di tempo vi costa un decimo di secondo. Detto questo, signori, sempre Forza Cagliari, io sono Franco Nusinas, ci rivediamo, ci risentiamo presto allora. Aio!